Ogni livello ci darà un soggetto, come può essere ad esempio l'Italia E noi dovremo cliccare tutte le immagini che rappresentano lo stereotipo dell'Italia Quindi cosa ne so, la pizza, berlusconi, gli spaghetti La mafia! Che, la mafia? Fede, pensa sempre solo a quello Scendi immediatamente da quel divano, guarda Fede No, no, no Se non scendi subito ti do un colpo di scopa e non ci provai No, non puoi, sono un cagnolino troppo carino e nessuno potrebbe dare un colpo di scopa È vero, è vero, però scendi da quel divano e fai da brava, su Devo dire una cosa, mi sta brontolando la pancia No, non ti sta brontolando nessuna pancia, Fede Sì, mi brontola L'hai già fatta 5 minuti fa fuori di casa Non resisto No, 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 no Fede Che c'è? Chiedi immediatamente scusa, vieni qui No Fede, vieni qui Sto scappando perché so di essere colpevole, quindi scappo Maledetto cane E ragazzi, come va? Io sono Fede, Niki E sono Stef, che se oggi chiama Pupi Wars E Fede, sì, il nome del gioco dice tutto In pratica, io vestirò i panni di un cagnolino molto dispettoso Che farà la cacca in giro per tutta la casa Ok E Stef dovrà pulire tutto e cercare di non farmi vincere facendo troppa cacca, capisci? Esattamente, le regole sono semplicissime Dura 3 minuti il round Se rimane anche solo una cacca allo scadere del tempo Fede vince Se invece ne rimangono 0 perché pulisco tutto Vinco io Però Fede non può fare la cacca se prima non mangia Esatto Quindi deve mangiare questi biscotti che io posso rubare per non farlo mangiare Non rubarmi, che ho fame Allora, sistemiamo qua la cacchina Poi dai, che cattivo che se rubare i biscotti è un povero cagnolino Assolutamente sì Oltretutto, questo cagnolino non so se ci hai fatto caso o me è uguale a Nami Quindi è come se stessi rubando i biscotti No, è totalmente diverso No, è uguale No, è totalmente diverso I colore sono uguali No Allora, non mi seguire Stef Bene Perché io ho bisogno di concentrazione Sai come se mi guardano io non riesco, capisci? No, se ti guardano io la trovo, la pulisco subito e vinco Allora, la devo nascondere in posti dove tu non puoi arrivare Mmh Tipo là Te ne vai? Voglio vedere come ci arrivi lì dietro adesso e scappo Scappo così Perderai le mie tracce, io potrò farla quando ne ho foglia Addio Ma non riesco ad andarci lì Io te l'ho detto Ma no Vincerò così Perché io sono un cagnolino Posso raggiungere posti che tu non puoi raggiungere Come faccio? Come faccio, Consolini? E io già ne ho due Già ne ho fatte due Dove sei? Già ne ho fatte due, mio caro Stef Dove hai fatto l'altra? Dove l'hai fatta l'altra, Fere? Non te lo dico Dimmelo immediatamente Non mi rubare i biscotti, eh Non me li rubare Dove sei? Non mi rubare i biscotti Non vedo nessun fumo di cacca Hai vinto Eh sì, vabbè, perché abbiamo parlato Quindi il match è durato di meno Però sì E ho vinto con ben due cacchette Quindi non, cioè Non vorrei dire Ma ne ho fatte davvero tante Rivinci, Tavia Non vorrei fare i tuoi bisogni anche al Marco Ma solitamente sì Mi hai portato nel posto migliore Che si possa volere Per fare la pupu in giro È troppo carina questa pupu Bella Poi è grande Non è come la casa È stragrande Già Avrò ben più problemi E io ho problemi a trovare anche i miei biscotti Vediamo un po' Mi stai seguendo? No, no Sto cercando di farla nel vaso Smettila di mettermi ansia Come sei educata Eh, scusa Meglio di farla in terra Due minuti e quindici Fere, fere, fere Ah, mi serve cibo Non mi rubare Cosa? Cosa ti ha rubato? Fere, Niki Cari biscotti Dimmi un po', dimmi un po' Sì, un padrone cattivo No, non prenderlo Cerco di farmi adottare nel market Per non stare con te Certo, guarda Voglio vedere Chi è che non Ti posso portare un cane Che va in giro a fare la pupu O funque La nasconde pure Biscotto al volo Sono quasi piena, Stef Ho quasi lo stomaco pieno Ah, perché uno non basta questa volta? No, sono sempre tre Nella casa non ti riempieva un solo biscotto? No, tre biscotti, Stef Tre biscotti per avere la pancia piena E poter fare la pupu Capisco Capisco È molto importante la stafere Certo, certo, certo Io mi stiano là Ok, sono più veloce Sono più veloce di te Sì Vai via Non vale se mi segui Perché io Allora, questo è un nascondino con la cacca, Stef Io in pratica devo nascondere la cacca E tu la devi trovare Se mi segui non ha senso È come se tu nel nascondino mi segui Mentre io mi stavo nascondendo Allora Io non ti seguo Se tu non la metti in angoli Dove io non posso arrivare Ma non ha senso Questa la nascondo qui dietro Questo è un bel Dai, non mi seguire, ti ho detto Era un bel ottimo nascondino Ma anche un minuto Ma hai trovata nello spogliatoio Un minuto non c'è nessuna pupu in giro Fai retina Un minuto Perché mi stai rubando il cibo Poi ci prendiamo questo cibo Se non mangio non posso fare pupu Quindi a fare fatto Io non ti seguo Ma tu non la fai negli angolini Non mi stai sempre seguendo Non ti sto seguendo Io adesso sto togliendo cibo in giro per la mappa Ecco E quindi stai facendo cattiveria Vabbè ma quello vale Poi ti ho visto che ne hai appena preso uno Nei tre? Già? Sei pronta a una pupu? Fai? Però non mi devi vedere Stai dove sto? No Sicura? Sì sì Allora te la faccio Mi sto incastrando Non vale? No no ci arrivi Aspetta mi metto di schiena Così ci arriva a farla in quell'angolo E scappo E l'ho trovata subito Dai ma te ne devi andare Non ti stavo seguendo Stavo andando in giro a caso Non è vero Sì i consolini l'hanno visto Fai I consolini l'hanno visto Stavo andando in giro a caso E ho trovato la tua pupu Ok? Vai via Ok devo togliere il cibo Devo togliere il cibo Fai Gli due o tre? Cosa? Cinque secondi Non la troverai mai Non la troverai mai E vinco Non la troverai mai Lo faccio dietro la cassa Non mi puoi fregare Non mi puoi fregare Steph Basta Basta No no Adesso lo faccio Ora lo faccio io al cane Vai Vediamo Vediamo se riesci a contrastare la mia pupu Vediamo un pochettino Accetta Vediamo Che mappa abbiamo Abbiamo l'ufficio Ma quante ne abbiamo? Tre Uh bello Ok quindi Seleziona il mio personaggio E metto il cane Però aspetta devo fare una cosa importantissima Sì cambiarti esteticamente Puoi fare anche il cagnolino tipo blu Aspetta Per fare quello che vuoi Io però voglio la felpa Le la voglio mettere Allora No no Come si ottengono i colori Steph è stra difficile Carino così Così aspetta Così mi piace Ci siamo fatti tutti e due rosa Siamo Siamo abbinati Perché siamo giustamente padrone cagnolino Metti ready fare Vai l'ho messo Metti solo tu Manchi solo tu Ora vediamo chi ti fa impazzire Ah che bella la visuale da cane Eh che bella la visuale da padrone Mi piace molto Mi piace Mi piace Quindi la regola è niente angolini E tu non mi puoi seguire Cos'è successo? Hai vinto Perché ti ho pestato Non pensavo se potesse Perché io Cioè mi hai fatto sinistro? Allora io ti ho visto Ti volevo dare un colpo giocoso Ma non pensavo che finisse il round Cioè hai clicato sinistro? Sì Ci riprovo Allora Cerco di non dare colpi A questo povero cagnolino puccioso Ok? Allora io so già che farsi Con la pancia piena di cacca Quindi non avevi neanche bisogno A prendere cilbici Non lo sapevo Eh sì Mi dispiace Mi dispiace Ok vabbè allora È stra bello anche l'ufficio Aspetta che gironzolo un po' Per ambientarmi Per capire dove ti faccio Sì è molto carino È molto carino Tu gira quanto vuoi cara Gira quanto vuoi Ho già fatto una pupulo Sai? Sì L'hai trovata? Certo no lo vedo No non la trovo Mi spiace Mi spiace Ma allora è molto visibile O devi Cioè come funziona Quando sei il padrone? Eh no Vedi un pochettino di fumo Quando sei molto vicina Eccolo quindi qua Non è vero Era del cibo Cavolo mi sembrava Eh Siamo già due pupufere Stef Ah una è qui sotto Una è qui sotto Ti piace farla sotto le scrivanie Spesso ci arrivo Sì Ti piace farla sotto le scrivanie Stef? Da fare per niente Eh sì E ne hai già fatto un'altra Già Ma sei proprio in forma oggi Sì sì Sono veloce Sono un mastro pupufere Eh ho notato Ok allora Devo farla in un posto in cui non si aspetta Tipo Io non ho mai visto questo posto Ok E tu potresti esserti infilato qui in zona Prendiamo questa Mio caro Stef Poi ho visto Dove mai starei facendo la pupu Non lo so Ce ne sono già due Se non ne trovi una Ferre andiamo a tre Manca poco per andare a tre Dov'è? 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 Ciao Ferre Ah ti stendo così No Ma qua non c'è più cibo Non sta più sponendo cibo L'ho tolto Ah ok Non so però dai io ho intascato i biscotti Ok Ma non so dove l'hai fatta Stef Siamo a tre E poi è stra difficile perché qua ci sono un sacco di posti in cui ti puoi Siamo a tre Ferre Eh lo so Ti vedo in difficoltà E lì Sbruffona Ah ma ti frego E lo so che è difficile la vita del padrone Quella del cagnolino è molto più semplice Perché non si vede Guarda che non si vede Dai su che sono anche belle in vista Ferre come va Dai è impossibile Beh scusami guarda Vedevo il fumo da casa mia qui Ma dove? Ehi stavo facendo vedere guarda Qua c'è una pupù Ma io la vedo nascosta dentro il muro Stef scusami eh C'era il fumo Tu me la fai dentro il muro Bagate C'era il fumo Non dire fesserie Stai zitto Sette secondi Ah uno è qui sotto Almeno avrò Non ci arrivo Dai non ci arrivo così in fondo Ok L'ho massacrato No almeno solo con due Perché l'altra l'ho trovata Però non ci arrivo così in fondo Si è stata pupizzata Si può dire? No Si è stata Mi serve un'espressione Non dirlo No esce solo roba brutta Esatto Dal drone il soggetto è la pupù Quindi è normale Va bene Non provare a colpire Dai che perdo subito Stef Ma io non so come funziona per colpire Ma forse è stato Scusa riproviamoci no? Premi sinistro su di me Guarda No abbiamo fatto un bug allora Aspetta ferma Cioè No io l'ho fatto anche senza difficoltà Cioè ti ho guardato E ti ho dato un colpo Però secondo me è stato un bug Ok È stato un bug Va bene Nel frattempo ti distrago Dato che c'è già una mia pupù in giro Cosa? Eh sì Eh sì Sì Stef Quando l'ha fatta? Eh Quando me la te l'aspetti Quando l'ha fatta la mascalzona? Dove l'ha messa soprattutto questa pupù? Bene No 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 Così non andiamo d'accordo Eh lo so Non andiamo minimamente d'accordo Non dobbiamo andare d'accordo Il bello è quello Sì Siamo padro L'ho trovata L'ho trovata Fere Nelle cose per cambiare la roba Voleva nasconderla la signorina E lo so che ormai è lo stomaco pieno di nuovo Lo so Lo so Fere Anche voi fregare eh Ciao Eh avevo lo stomaco pieno Dopo un po' lo devi anche liberare Molto facile Non ti viene il mal di pancia Molto facile Fere Manca solo un minuto e trenta E ti sto surclassando Ammettiamolo Ammettiamolo che non sei più il cane di una volta Ciao Fere Eh forse ne ho fatta troppa Sai com'è Ti avevo anche preso il cibo che stava qua Lo sai? Ecco qua Eh certo che lo so Ed è appena tornato e l'ho ripreso E lì c'è il vetro No Lo so che gli animali non riconoscono il vetro però E io Che è successo? Ho provato a ricolpirti Ah ce l'hai fatto Ok Questo magari è bello Se si può giocare in tanti Perché mi sa che fino a quattro giocatori Quindi se si è tanti Tipo cagnolini Si può stendere uno Perché poi è difficile stendere Vabbè Ci sta però Beh ragazzi Ascoltateci un like E sempre una volta che il nostro video Potete considerarli Da di iscrivervi Per rapervi di altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao